Presidente, con riferimento alla situazione rappresentata dal consigliere interrogante ed avente ad oggetto l'utilizzo della cassa integrazione guadagni in deroga da parte della Italsped, si evidenzia come l'amministrazione regionale, per quanto di propria competenza, abbia emanato solo due provvedimenti di annullamento parziale, entrambi in data 24 luglio 2013, delle autorizzazioni del trattamento di cassa in deroga a favore della ditta medesima disposte, rispettivamente per i periodi dal 3 luglio 2012 al 2 ottobre 2012 e dal 3 ottobre 2012 al 28 dicembre 2012, essendo stato verificato con riferimento ad alcuni lavoratori, quindi non a tutti, lo sforamento del limite massimo di ore di cassa utilizzabili nell'anno. A fronte delle segnalazioni ricevute in tal senso, evidenziato come lo sforamento del numero massimo di ore utilizzabili di cassa in deroga da parte di un'azienda si sia verificato in un numero assolutamente esiguo di casi, l'amministrazione ha, come atto dovuto, avviato i relativi procedimenti di riesame delle concessioni a suo tempo disposte, trasmettendo le relative determinazioni all'INPS per gli adempimenti di competenza dell'Istituto. Sentito sul punto, cioè sull'azienda specifica, l'INPS ha chiarito di aver annullato, e questo è importante, in data 9 giugno 2016 la richiesta di rimborso a carico dei lavoratori. La parola al consigliere Sergo per la replica. Mi aspettavo qualcos'altro, sinceramente, Assessore, ma le spiego anche perché. Il fatto dell'intervento della Regione nel 2013 l'ho riportato io nella mia interrogazione, per cui lo davo per scontato. Qui abbiamo diciamo un problema ben più grave che riguarda alcuni lavoratori, che sia un numero esiguo, che siano 2, che siano 9, come in altri casi di cui ci stiamo occupando, a noi interessa poco. A noi interessa che ci sono comunque delle ditte, e come è successo in questo caso, dove a denunciare il fatto sono dovuti essere gli stessi lavoratori, che ovviamente questo è da sottolineare, ovviamente, perché in Italia i controlli poi si fanno così, perché se non fosse stato per i lavoratori che di fatto si stavano autosegnalando non saremmo neanche potuti venire a sapere di questa situazione. Allora noi ci siamo chiesti quante altre situazioni del genere possono esserci in Regione e cosa si fa in quel caso, perché io capisco che si arriva alla revoca, giustamente, perché poi la revoca tra l'altro è stata anche parziale. Ora io mi chiedo, se un'azienda sfrutta in qualche modo quello che è uno strumento come la cassa integrazione, noi cosa facciamo? Gli diciamo solo no, guarda che stai sbagliando, fai un passo indietro, o te lo facciamo fare quel passo indietro? Quella segnalazione lì non so se andava fatta solo all'INPS o anche ad altre, chiamiamole, autorità, perché poi dal 2013 abbiamo dovuto aspettare, come giustamente ha ricordato lei, il 9 giugno 2016, 3 anni, per vedere revocato un debito che era stato chiesto agli stessi lavoratori che avevano fatto, diciamo così, le segnalazioni, e a cui venivano chiesti indietro anche i soldi, i rimborsi, per 3 anni. Quindi non so, ci sarà magari anche stato qualche lavoratore che in buona fede avrà creduto anche alla prima richiesta che le era stata fatta, avrà anche restituito i soldi. Ci sarà stato comunque una situazione in cui poi questa ditta avrà comunque potuto andare avanti anche nelle sue attività in questo modo. In altre regioni ho visto provvedimenti ben più gravi rispetto a chi ha usufruito di un monte orario molto elevato rispetto a quello che gli era stato, tra virgolette, concesso. Allora io credo che ovviamente va benissimo quello che avete fatto già nel 2013, non lo metto in dubbio, io non sto accusando né lei né la sua direzione di nulla. Dico solo che c'è evidentemente un problema, che poi sia un problema isolato, basta dichiararlo. Se invece queste cose non sono isolate, vuol dire che in Italia abbiamo un problema un po' più grande di quello che magari cerchiamo di minimizzare.